marchesina, il suo vestito furoreggia nella festa. Te l'ho detto tante volte di non mettere sta veste. Sì, difatti questo azzurro fa di sera un grande effetto. Sì. Io darei sotto un tram, ma già mi so di spinta. Complimenti. Come taglio è veramente sorprendente. Un don dolce di mascarilla perché sta mannanza a gente. E la marchesa mia moglie. Carina, no? La parola sorprendente forse è troppo lusinghiera. Ma don Pizzo stupendaglio rintanocchi e buonasera. Marchesa, una quadriglia? Grazie, no. Ne faccio a meno. C'è i verdi staff. Va a scuola. E a Tupoli. Ma guarda, guarda un po'. La baronessa e il barone Balanzano. Barone. Marchesina, lei stasera, non so, mi sembra un po' turbata. Sì, ma fa in guarda, ma metto cubinetta alla zapata. Ma si sbaglia, è questo caldo che mi spossa enormemente. Come un bordo, io faccio pace una volta con lo studente. Per il caldo, marchesina, c'è lucerna, c'è pallanza. Mi darò uno schiaffone, quattro calci, coppa la panza. Galante, galante. La mia mogliettina è faceta. È faceta la... In estate... Preferisco villeggiare a casa mia. Sì? Ma rioncie, con ne di mano vado in coppa pulizia. Sì, che lei non vuol partire? Grazie, no, ne faccio a meno. Beh, volesse ma fa pace. Va a scuola. E a Topoli. Buonasera, noi andiamo via. Grazie, grazie della bella accoglienza. Sì, grazie. Ma perché mi tratti così? Perché? Lo sai che ti voglio bene, che non posso vivere senza di te. Facciamo la pace. No. Non lo dire così. Sei decisa? Sì. No, non così. La nobiltà ci guarda, ma non vedi? Tatto, tatto, sì. Mi raccomando. E tu, Belena? Va a scuola.